L'Italia è campione d'Europa e anche ad Arezzo esplode la gioia. Una vera e propria marea azzurra quella che si è riversata in strada. Una finale sofferta ed una vittoria meritatissima quella della nazionale italiana contro l'Inghilterra. Una sfida partita subito in salita quando l'Inghilterra nei primissimi minuti si è portata in vantaggio. Poi il gol del pareggio firmato da Bonucci al 67esimo e quindi supplementari e poi rigori. Fortunatamente sono arrivate le due parate di Donnarumma ed il titolo europeo che mancava dal 1968. In moto, in auto, a piedi, da soli o in gruppo, abbracciati, lacrime e sorridenti, con fumogeni rossi, bianchi, verdi, bandiere al vento e dovunque abbracci e cori ed ovviamente l'inno di Mameli. Gli aretini così hanno fatto esplodere la loro gioia incontenibile dando vita alla lunga, anzi lunghissima, notte aretina.